Ciao a tutti, oggi vi lascio una ricetta facile e molto veloce, saccottini di pasta sfoglia con prosciutto cotto e mozzarella. Per prima cosa apriamo il nostro rotolo di pasta sfoglia e dividiamolo in 4 parti. Su ogni parte sistemeremo una fettina e mezzo di mozzarella, una fettina di prosciutto cotto, lasciando lo spazio per poterlo chiudere. Ripieghiamo i nostri bordi, sigillandoli bene con le mani o con una forchetta come preferite, e poi pratichiamo dei tagli in superficie per evitare che la sfoglia si alzi durante la cottura. Sistemiamo i saccottini in una teglia rivestita con carta forno, una generosa spennellata di tuorlo d'uovo, una manciata di semi di papavero e in forno caldo ventilato a 180 gradi per 25 minuti. Che meraviglia!